Gemme di vita. Gemme di vita siete, pietre preziose di una collana che indosso da tempo. Avete fatto fluttuare il mio cuore in acque dolci e profumate. La prima pietra del prezioso gioiello fu Simona, un'acqua marina. Quel meriggio d'autunno, mentre il sole, colorando il cielo di ocre e vermiglio, si adagiava dolcemente dietro il monte per illuminare l'altra parte del mondo, il tuo vagito per dire: sono arrivata! Nel giardino, tappezzato da foglie ambrate, cadute dal glicine ormai sfoglio, era nato un ciclamino, bello e profumato. Ben presto aggiunsi un rubino di rosso intenso alla mia collana d'amore. Nel freddo di quell'inverno una fiamma di calore riscaldò i nostri cuori. Un batuffolo morbido e coccoloso arrivò. Alfonso ci regalò palpiti ed emozioni. Nell'aria già il profumo di primavera, le rondini erano tornate in un cielo blu cobalto colorato. Quando un tulipano fiorì in quell'aiuola, dove già c'erano un ibisco e un ciclameno, gli diedero la mano e Matteo prepotente si unì a loro. E un'ambra fiorita di giallo colorata, la collana si impreziosì. Era già caldo, il sole spadroneggiava nell'azzurro di un cielo infinito. La vita esplodeva la gioia. Quando arrivasti tu, principessa, bella come una rosa, e in quell'aiuola fiorita diventasti la regina. Di quella rosa hai, o dolce Sara, tutta la fragranza e la bellezza, delle stelle del cielo, tutto lo splendore. Il Signore ti volle speciale, speciale per i tuoi cari, speciale a chi tendi la mano. Al mio cerchio d'amore, il gioiello più prezioso ho legato. Uno smeraldo raro. E di nuovo l'inverno, il dolore per una perdita cara aveva oscurato il cuore della tua mamma. E fu proprio allora che il Signore donò di nuovo amore. Una stella alpina sbocciò nell'aiuola del giardino. Quella stella eri tu, Giorgia, da tutti amata e coccolata. Ho completato la preziosa collana, una rosa di Francia ti ho donato. Nella sua trasparenza si rispecchia il tuo amore. Gemme di vita siete, pietre preziose di una collana che indosso da tempo e che mai toglierò.